Rimessa laterale, vediamo la conclusione, il tiro e il gol Il tiro e il gol, grandissimo gol di Mirko Bernardini A Baccello, Baccello appoggia per Barisi, chiude da Lamoni Ancora il turbo, Carlo Diucchiolos accelera il destro e 5 a 0 E qua, attenzione Cucci, cerchè nulla, ancora Cucci Vediamo, Bel Capo il tiro e il gol, grandissimo gol di Bel Capo che è a giro Boglioli, attenzione il gol del Mago Peris che fa finta di farsi male Artemi Carlo Diucchiolos accelera il turbo, doppio passo del turbo, lo fa, ancora lui Bernarducci, il mezzo Biancarini, pallonetto e il gol, grande gol di Biancarini Anche un po' fortunato, con un pallonetto Il riso, Barisi Il re di l'est Vediamo la conclusione, il gol Attenzione Prova la conclusione, troviamo un grandissimo gol Di noto, Euro goal di di noto, sotto l'incrocio di Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti